Colle Maggio, L'Aquila, Basilica di Santa Maria di Colle Maggio. La basilica è stata fondata nel 1288 per volere di Pietro da Morrone, qui incoronato papa con il nome di Celestino V nel 1294. È sicuramente la massima espressione dell'architettura abruzzese. Clamorosamente bella. Nel 1438 arrivò in città San Bernardino da Siena. Il grande santo rimase 12 giorni in preghiera sul sagrato della chiesa, alla presenza di Renato I di Napoli e di una grande folla. Anche questo contribuì a segnalare il successo di questa basilica per i pellegrinaggi. La facciata della basilica colpisce clamorosamente e ha colpito anche me in maniera totale, eccezionale, completa. Il portale principale è di una straordinaria complessità e bellezza. È ricca di una serie di archi concentrici a tutto sesto e di tabernacoli cuspidati che in origine contenevano 12 statue, di cui ne sopravvivono 4. Sulla parete sul lato sinistro della basilica si trova la monumentale porta nota come Porta Santa, perché legata alle celebrazioni della perdonanza celestiniana. La porta, il portale straordinario, rimane aperto ed accessibile durante il Giubileo aquilano per una sola giornata all'anno, tra la sera del 28 agosto e quella del 29. È considerata la prima porta santa della storia ed è caratterizzata da intagli di particolare pregio. È sormontata dallo stemma di un'aquila, tra i più antichi e preziosi simboli della città. Non credo di riuscire né con le parole, né forse con le immagini, a dare un'idea della straordinarietà di questo monumento che mi ha colpito straordinariamente.